La carta più alta aprirà le danze. Regà, che avete visto? Respira giusto Brunelli. Ma pure qui, che allergia c'hai adesso? Ma è che sento una puzza strana. Quello l'incenso, Brunelli, parla piano che te sente. E l'altro non capisci. Sa che è sta cosa che si beve questo? E c'è scritto, sa che è. Io vorrei sapere se c'è un pinello. Parola alla servita. Buono. E pensa a ciò che ha, Bruno. La notte ha mille occhi, credi di guardare e sei guardato. Sono tempi rock'n'roll che si resta senza fiato. Cado nel record alle Olimpiadi, tutto si supera in un secondo. E in ogni mondo c'è dentro un mondo, c'è dentro un mondo, c'è dentro un mondo. Cristian, Cristian, ma che cosa è quello? Stop! Cristian, ma che succede? Cristian! Eh, ma c'è freddo, eh? Eh, ciao. Noi vi aspettavamo. Io sono Cristian. E io sono Luana, piacere. Non vedo l'ora di lavorare assieme domani. Anche io. Anche noi. Non vediamo l'ora. Bene, bene. Allora io pensavo, no? Eh, magari questa sera, dopo cena, se non vogliamo stare un po' insieme, facciamo prove, eh? Così per rompere ghiaccio, eh? Così domani meno vergogna su set. Eh, ragazzi, io credo che ci sia un equivoco. Noi siamo quelli del backstage. Eh, backstage? Che backstage? Ca un cald, ca un fantome, mea muna aliarg pe irțe, și caute, și caute, și caute, caute adeverul, caute minciună, și găsește iluzia. Cosa vuoi da me? Dicevi, salto in pravi, Anna. Dove me doveri il piede alzata? Io non... Dicevi, salto in pravi, Anna. Dove me doveri il piede alzata? Buona. Domani siamo cena insieme, sì? È San Valentino? In odore, in sapore, a rilascio graduale. Però, figo. Vi aspettiamo nel nostro sontuoso e accogliente locale per gustare migliori piatti dell'Iran. Che? No, scherzo, è lo slogan del ristorantino persiano dove ti voglio portare. E ogni storia finisce bene. Safari, dentro la mia testa, ci son più bestie che nella foresta. Safari, dentro la mia testa, ci son più bestie che nella foresta. Safari, dentro la mia testa, ci son più bestie che nella foresta, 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 ci son più